5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 3, sfila sinistra 5, 60, destra 5, per sinistra 4, in destra 5, allo specchio chiude 3, 3 chiude, per sinistra 5, 30, sinistra 4, lunga, tieni, in destra 3, gira, 20, ai cartelli sinistra 4, corta, 20, sinistra 3, lunga sul ponte, in destra 3, no, 20, destra 3, porco Dio, per sinistra 5, 60, addosso, frena, per sinistra 3, lunga, dosso, frena, per sinistra 3, lunga, poi apre 5, 30, destra sinistra 5, 40, ritarda molto, destra 2, chiude il secondo giallo, 50, sinistra 4, per destra sinistra 5, lunga, ripeto, destra sinistra 5, lunga, 30 vista al palo, sinistra 4, sinistra 4, in destra 5, lunga, dopo rosso diventa 4, dopo rosso 4, 20, destra 3, lascia, 3, lascia, per destra 4, lunga, apre, 4 lunga, apre, 30, sinistra 5, in destra 4, per sinistra 3, in destra 2, in ritarda destra 2, in sinistra 5, due tempi, poi lunga lunga, in palo, destra 4, palo destra 4, per sinistra 5, 50, vista, al muro, sinistra 4, in destra 3, no, 3, no, in sinistra destra 5, subito sinistra 4, lunga, in destra 4, no, sporca, in sinistra 4, poi apre 5, lunga, e vabbè, e vabbè, in destra 5, tieni, in sinistra 3, sinistra 3, 50, destra 4, lunga, tieni, forse sporca, in ritarda sinistra 3, 100, sinistra destra 5, laggiù ai cartelli, sinistra destra 5, 50, cambia asfalto, tornanti sinistro, 40, destra sinistra 5, lunga, 80, vista, destra 5, lunga, 80, vista, destra 3, per sinistra 4, 30, destra 4, diventa 3, 4, diventa 3, sfila sinistra, destra 5, 30, destra 5, lunga, in sinistra 5, 20, attenzione, ritarda, destra 3, per sinistra 5, lunga, tieni, in destra 4, in sinistra 3, 40, destra 5, corta, 20, sinistra 4, per ritarda, destra 3, apri 5, in sinistra 4, lunga, in destra 4, sfila sinistra 5, lunga, 20, arrosso ritarda, tornante destro, tornante destro, subito sinistra 4, in destra 5, 30, sinistra 4, in destra 4, per tornante sinistro, 80, vista, destra 6, 50, destra 5, lunga, fine prova, 30, 53, 5 di meno.